A Torino non farà tanti gol e diventerà un chiattone Sarà sempre molto triste e sbaglierà più gol di Pacione Di certo in Piemonte sarà tutta un'altra storia Ma m'ha già sfatto sangue amare con quella clausola recissoria Questo è quello che pensavo quell'estate maledetta Quando quell'infame si è cagnata la maglietta Ma alla prima giornata si è subito sbloccato Ha fatto gol pure a noi anche se non ha esultato Poi c'è in campionato che in Coppa non smetteva di segnare Ed ecco che il mio fegato si iniziava ad intossicare La prima volta che è tornato a Napoli o core ingrato Ha fatto cilecca Ma in Coppa Italia l'incubo peggiore Ci ha fatto una doppietta Dopo mercoledì sera Rischio di uscire pazzo E' vero Sarri ci fa giocare bene Ma non vinci ma mai no cazzo E nelle sue tante scuse Nessuna più funziona Ormai questa stagione La può salvare solo il Barcellona Ciao Si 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 Wayne Si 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 Wayne Si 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 Wayne Si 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 Si